Basta con i bonus, soldi buttati dalla finestra, così la premier Giorgia Meloni, il presidente della regione Friuli Venezia Giulia Massimiliano Fedriga concorda e rilancia. Io sono molto d'accordo, credo, ma per due ragioni. Il primo perché abbiamo visto alcuni bonus totalmente usciti fuori controllo che hanno fatto saltare i conti pubblici, ma la seconda ragione è che bonus, quando sono temporanei come abbiamo visto nel passato, in realtà fanno un danno enorme all'economia perché creano delle bolle che poi scoppiano e che quindi non riescono a dare continuità negli investimenti e nella crescita economica. È meglio fare misure più piccole, ma misure certe negli anni e pluriennali, perché questo dà anche certezza agli investitori. Cambio della guardia al Ministero della Cultura non cambia di certo l'approccio del Friuli Venezia Giulia sulle sovrintendenze regionali che verranno chieste anche a Giuli. Continuiamo ovviamente in quella direzione, penso che avere la competenza della sovrintendenza garantisca un'efficacia e una rapidità nell'azione ed anche una conoscenza del territorio approfondito, con la certezza che anche le figure apicali della stessa possano rimanere per più anni sul nostro territorio. Vuole essere una collaborazione con lo Stato centrale, mi auguro che ci sia questa sensibilità. Infine il presidente regionale ha chiarito come quello tra Lega e Forza Italia su autonomia e ius scholae non sia un vero scontro. No, non è uno scontro, legittimamente Forza Italia avanza una proposta, altrettanto legittimamente le altre forze politiche di maggioranza esprimono la loro opinione. Io credo che sulle ius scholae non sia un problema, ovvero oggi siamo tra i paesi che danno più cittadinanza a livello europeo, ma in secondo luogo mi domando se alla fine del primo ciclo vuol dire che a 11 anni un bambino chiede la cittadinanza? Altrimenti a 16 anni la chiede? Ma allora la chiede a 18 anni, quando per qualsiasi processo decisionale nel nostro paese a 18 anni quella è considerata abbastanza matura per poter prendere quella decisione. Giustamente, fortunatamente e doverosamente i minori senza cittadinanza godono di tutti i diritti fondamentali nel nostro paese e dobbiamo ovviamente garantirli. Altra cosa è la cittadinanza, che poi creerebbe anche veramente delle situazioni particolari dove i figli hanno la cittadinanza, i genitori non hanno la cittadinanza. Abbiamo una legge che funziona e anzi devo dire dà tantissime cittadinanze.